Con il prossimo weekend si conclude l'estate in città del comune di Pordenone, che ci ha tenuto compagnia per due mesi con tanti appuntamenti tra svago e cultura. Sabato 30 agosto si concludono i percorsi guidati ad Humus Park, al mattino al Palù di Livenza e al pomeriggio nel parco del Castello di Torre, che permettono di conoscere sia l'aspetto artistico che quello archeologico legato alle due locations. Inoltre il Museo archeologico la sera ospiterà una notte al Castello Museo, dedicata ai più piccoli, che vi passeranno un'intera notte tra giochi e caccia al tesoro. Domenica gran finale al Parco San Valentino, a partire dalle ore 18, con il Pordenone Blues Festival, che ha animato l'ultima settimana dell'estate in città trasformando Pordenone in una capitale del blues. L'assessore comunale alla cultura Claudio Cattaruzza. Domenica 31 si conclude al Parco di San Valentino l'estate in città, un'estate che nonostante le condizioni meteorologiche avverse ha dimostrato una grande affluenza di pubblico in tutti gli appuntamenti che sono stati presentati. Domenica quindi si conclude con il Festival Blues, l'ultima giornata del Festival Blues, e con una pomeriggio di musica, pomeriggio serata di musica scoppiettante, che partirà alle 18 e si concluderà tarda serata e avrà dei grossi musicisti come ospiti, tra cui va ricordato per gli appassionati la Muddy Waters Junior, che è il figlio del grande musicista blues Muddy Waters. Quindi un invito a tutta la cittadinanza a partecipare, a gustare le note del blues e le specialità gastronomiche che verranno proposte. Grazie a tutti.